Quanto era? Vabbè zio però non è stato Questo è gravissimo le case Questo era meglio che non lo vedevo Prima della case capo Meno male che i team non ci sono in live Abbiamo trovato il solito simpaticone Ma è pieno quello là Non c'è già più mazio Nel box arrivo Io potrei essere morto Ho 30 HP ragazzi Io ho 90 Io entro con la fiocci Lui mi sa che se ne va Ma ce ne sono altri sopra mi sa Andiamo sopra No sono morto Vieni da noi rec Non posso però se vieni Più sopra No non fai shake Builda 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 Dove è il pompa? Roto roto bianco Arrivo Boxado No lo avvicinarlo Oh cazzo Non c'ho niente Non c'ho niente Avete cure eh? Vita? No vita no Vita mia Spendaggi Roto Marta No ma da qui non mi mori No ma da qui non mi mori Morta Oh si Ho 4 splash E ancora non ho rossiatto Dove vedere E ancora non lo vedo A me fa ridere la gente Ma sono Pierullo Monzac mi dicono che è meglio È meglio Palermo di Catania Perché avete la mentalità che se uno fuma è figo Lo sapete se lo vuoi A me l'ha fatto un corpo A me piace fa solo fuoco No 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 Ma tu vuoi venire in macchina con me? No con te no Ti metto la mano sulla gamba Mentre guidi No tu sei pericoloso Non ti voglio niente Secondo me Riccardo Pizzinelli Secondo me è interessato Me ha raccontato qualcosa che gli piace di te Sì Ma tu no quindi Io però è interessato Io no Io se vuoi faccio il tramite Ma è vero Presente È interessato anche a te io Poi mi ha detto che ho tutto Ma cos'è? Una festa? Ha detto che poi si è lasciato quella ragazza Anche da poco Magari poi dopo fate copiare anche i gatti Ma il mio è un bastardo Poi mi dicono Sfida Grechi in senso Clash Royale Sì Non me la vedo mezza Bosa quanto ti manca? 500 Dai facciamolo che sa Vabbè con questa partita Oh qua Oh Dove va? Lassate la macchina Dov'è? Di Dino c'è anche gente Dai però così paretto Veramente non fateli fare una fine del genere Io mi sa che ho dato una picconata Io vado a skin Cioè tipo se c'è la skin Anche io Anche io Della skin che mi fa schifo non do giocare No no te lo giuro Sto skin qua Va solamente per le fruttete tipo Te lo giuro Per le fruttete con questa skin qua Te lo giuro che te le vinco tutte Ma per tipo Giocare normalmente Non te ne vinco una Madonna che bombata Che si è preso questo Il Nino 03 Che cazzo è Dai ragazzi Ma cosa state facendo Ci sono Ma che cazzo fa Cosa fa No te lo giuro che col charger Non lo voglio più Non lo voglio più sul charger Qua dimmi che c'è un pompa decente Dov'è il pompa? Guarda lo preferisco Dello giuro che lo preferisco Bianco Arrivo Dov'è? Dai che mi ha? Dai che mi ha? Dov'è il Il bloom? Torna a me! Rotto? Rotto Rotto? Quante volte ne è rotto? Ah se ti facevo Le splash Andava avanti Ma come? C'è C'è da busciare ragazzi Se no 500 punti Non match Non li facciamo Abbiamo una pad Qualecosa Pippo ma perché Pippo? Pippo È topolino Adesso Pippo Ho un tavolino Dov'è la cosa No Pippo Devo dire Dice Pippo perché mi chiamo Filippo E mio padre Mi ha chiamato Pippo Allora mi sono chiamato Pippo Se vuoi sapere l'S Pippo te lo dico Ma ci vanno tutti e tre su Twitch Allora vai rischiamo vai Una volta mi chiamo Pippo, a lesbi E poi via E quindi dopo ho diventato lesbi Pippo e dopo ho diventato l'S Pippo Perché sennò era un po' bannabile Era bello ignorante come nome Ammettilo Qui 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 Arrivo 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 30 Merda, io comunque sono a pecore con i materiali 161, morto uno C'è un altro sotto qua mi sembra Eccolo da me, a mio, a mio, a mio In front of me Capito? Io li metto la scala Lì però li ti attraverso 100 passa Oh L'hai fatto Pippo? Mi hanno afficinato Morti tutti? Morti tutti Ma non faccio una kill Venite, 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 venite Seguitemi, seguitemi, seguitemi Basta, gioco col pompa bianco tutta la partita Non mi interessa Non lo voglio più un altro 147 Ma così stai fai tanto Certo 98 Morto 100 Morto Madonna che insolida Mi sento però è l'unico punto che non era suo Cioè sei veramente un genio del male Morto No, bastardo Cosa? Venite, venite, venite Ma io non c'ho, non c'ho niente C'ho davvero una banana come armi Venite, venite, venite Oh, cazzo Cazzo Fai tutto, splash tutto Splodi, stronzo 50 Mera c'ho un cappero che sta per uscire fuori da solo Niente, la kiss comunque è uno sillone della madonna Ma che sillone che manco l'hai vista Ma me l'hai rubata Adesso qua gli ho dato di quelle botte che te non hai idea Ma comunque avete mai pensato che il peperoncino Vi fa uscire la, tipo la fiammatta rossa dal culo E gli va proprio il culo in fiamme Magari se lo metti direttamente in culo che ne sai Oh, sopra Rombato, fallo cadere, fallo cadere No, che fallo cadere Che poi mi scocci da nello a prendere Però poi l'iva Che cazzo è arrivato? No, giù c'è il naso che mi prude tutto Bruttissimo Oh, dove è sto collega? Oh cazzo Un dragone dell'Olimpo Oh Morto? Oh vado, ma Giù che è gravissimo se muori Col trono col popo a bianco Ma l'hai uscita più qua? Ovvio, poi sono le... No, però manca poco per la sua fine Danca? Ovviamente Rekinz arriva Ovviamente lo studiarà sicuramente Quenta? Eh beh, era ovvio Sì, sì, sì Era ovvio Ovvio Sì, ma dovete imparare a giocare Dove essere un giro con voi Era prevedibile Ma ti puoi mettere o dare lì sopra Dio santo Ah Impisellato Bariche Se mi joini Ti viene un raffreddore Di quelli che ti escono le pupille Dagli occhi Niente, continua a farmi un mini Sto avendo un gatto Dai Fatti avvicinare Ho la musica Non capisco Eccolo Oh Cos'è? Gesù Sei buono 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 Ok, ok Sono vivo Bravi ragazzi Io ho saputo che mi sono divertito trollandola Non hai fatto un cazzo Ovvio Mi sono andato il pompa bianco Tutta la partita E mi sono divertito con gli avversari Ma avevi lo spazio dorato Bugiardo Chi non spama GG Chi non spama GG Mi sta un pisellino Così DoS U U U U U U U I U U Grazie a tutti.